Le corde sopra il ponte ricordavano quelle degli antichi marinai che mesi dopo nel Mediterraneo toccavano Genova e tutti i suoi guai. Dentro alle sue vie, puttane profezie, persi nei carrugi, inganni e sotterfugi, mentre la lanterna nella prima luce odierna vede risvegliare la città ed il suo mare. Le macchine rombavano d'attorno con il caos di ogni santo giorno e Brooklyn come sempre sopportava l'odore nauseabondo dell'autostrada. Famiglie, ombrelloni e lettini, uomini, donne e bambini viaggiavano col fiato corto ridendo verso l'aeroporto oppure in un'altra emozione piangendo verso la stazione che da Genova ti può allontanare dopo che t'ha fatto innamorare. A mio, o ponte cumale, guarda e corde lunghe che lasciù mandere. Vedi un mare calmo, vedi un cielo blu, manco in tornado sto ponte butta giù. Alle 11:50 del mattino, le luci spente, è spento anche il camino. La radio nelle auto già cantava, la sentivi lì sopra l'autostrada. L'inganno poi di un rumore, seguito da un gran batticuore, l'inferno che si apre. Tra le case ambrate non vedo, non sento più nulla, le pietre mi fanno da culla, caduto in questo oblio, rialzato dalle mani di Dio. E a mio, o ponte cumale, guarda e corde lunghe che venni in giù de re. Vedi un male agito, vedi un sele nei, manco in tornado sto ponte tenne in pe. Genova è caduta un mattino sopra un letto di salvia e rosmarino. L'odore sprigionato dal cedimento sa di morte, di sporco cemento. Genova piange in silenzio, beve liquore d'assenzio, le urla delle sirene, la voce di un bimbo che geme e la lanterna si è spenta, la fiamma che bruciava lenta necessita di una speranza da questo paese che dicono avanza. In dere, dere, un mondo vandere, i pesci in tuma, in anciu da mangè, e ciante li vigin son morte in mattin, e Sena senza morandi non l'è ciù in Belin.